Minchia, già 7 persone. 12. Ciao Francesco, ciao Max, ciao Francesco, ciao Briccolo, ciao Gabriele. Minchia, 16 persone in 40 secondi non è mai successo. Ciao Francesco, ciao Gianni, ciao Nico, ciao Bo. Allora ragazzi, ciao Lorenzo, ciao Mario, ciao a tutti ragazzi. Allora, c'è una premessa enorme prima che la live continui, è una live che durerà veramente poco, penso non più di mezz'ora. Ehm, Non voglio parlare del Cagliari perché non è una live in cui andrò a parlare del Cagliari, ma è una live che faccio proprio io personalmente. Allora, sono uscito più o meno una mezz'oretta fa dal CAF perché era da più o meno dicembre 2019 che mi ero messo in contatto con il CAF per capire cosa dovessi fare riguardante al mio canale YouTube, ovvero se potevo continuare a tenere attivata la monetizzazione, se potevo comunque continuare a cercare di sfruttare questo canale per, diciamo, rimediare qualcosina. Ovviamente la notizia è stata negativa, nel senso, volendo potrei farlo, però dovrei aprire la partita IVA, il che questo comporterebbe più costi che ricavi, ma non è quello il mio problema, perché io non sono mai stato favorevole alla monetizzazione, ve lo può dire Andrea Mereu, ve lo può dire chiunque, io la monetizzazione sul canale, se fosse stato per me, non l'avrei mai attivata, perché a me non piace fare video, cioè guadagnare con i video che faccio perché mi va di fare. È una cosa che trovo riprovevole, veramente. Comunque, fatto sta che c'è stato un esito negativo, appunto, ma la cosa che mi sta facendo rodere il culo e veramente tanto è il fatto che purtroppo in questi soldi che ho guadagnato ci sono anche delle donazioni da parte vostra. Il che vuol dire che questi soldi sono andati a puttane e, e la cosa mi dà abbastanza fastidio perché so il bucio di culo che si fa la gente per guadagnarli e sapere che rimarranno lì per sempre senza che nessuno li tocchi, che possano essere usati e quindi di conseguenza buttati nel cesso è un qualcosa che fa male, fa male, perché a me non me ne frega un cazzo di guadagnare. Non stiamo parlando di cifre che cambiano la vita, stiamo parlando di 140 euro da agosto 2018 a oggi, quindi fatevi il calcolo, so più o meno 5 euro a mese, non sono niente. Però il fatto è che c'è gente che ci ha speso i soldi, c'è gente che me li ha donati perché potessero arrivare a me, però non è possibile, questo non è possibile e credetemi, sono la persona che sta peggio, perché so cosa significa e adesso sapere che la gente ha buttato i soldi è una cosa che vi giuro mi logora. Quindi chiedo scusa a tutti, chiedo veramente scusa a tutti perché non volevo che accadesse questo. Mi dispiace, non è una cosa che proviene da me, non deriva da me.
Sì, ragazzi, faccio un ricapitolo. Allora, sono uscito mezz'ora fa dal CAF perché mi c'ero messo in contatto all'incirca da dicembre 2019 perché volevo capire come potevo procedere riguardo al canale YouTube per quanto concerne la monetizzazione, che tra l'altro, parliamoci chiaro, come ho sempre detto io, avrei vissuto tranquillamente anche senza attivarla. Sono stato spinto ad attivarla perché effettivamente avrei potuto magari migliorare un qualcosina per i video autofinanziandomi praticamente con i video, però mi è stato detto che per forza di cose bisogna aprire una partita IVA e la partita IVA ha un costo ed oltre ad avere un costo che sarebbe la parte proprio più banale, la partita IVA è impegnativa perché non è come essere un lavoratore dipendente, devi fare i cosi, le dichiarazioni dei redditi e quelli ti chiedono 50 € ogni anno per fare la dichiarazione dei redditi. Devi comunque stare appresso alle tasse perché sei tu che paghi le tasse e non è più il tuo datore di lavoro, perché non ce l'ha il datore di lavoro, quindi tu ti paghi le tasse da solo, quindi è una responsabilità, ma fosse anche quello il problema, perché invece sarei voluto mettere pure, volendo, il fatto è che non conviene perché tralasciando il fatto che le entrate sono poche, ma ripeto, sti cazzi delle entrate. La cosa che mi fa rodere il culo, ma che vi giuro, mi sta logorando dentro, è il fatto che io più di una volta ho ricevuto delle donazioni e il sapere che adesso la gente ha letteralmente buttato nel cesso quei soldi, letteralmente buttato nel cesso quei soldi, è una cosa che mi sta a far mandare al manicomio, veramente. Prima di aprire questa live sono stato un quarto d'ora a cercare di capire tra le impostazioni YouTube come disattivare totalmente la monetizzazione. D'ora in poi ovviamente non è che adesso che non posso più monetizzare i video il canale muore, quello ovviamente non succederà mai. Però capite le sensazioni che ho io adesso. Ho tolto la monetizzazione su tutti i video del canale. Il problema è che non riesco a toglierla definitivamente. A quanto pare non c'è la possibilità di togliere definitivamente la monetizzazione dal canale. Volevo dire che mi dispiace a tutti quelli che hanno effettuato una donazione anche solo di 1 € perché l'hanno buttato nel cesso. E mi sembrava doveroso farvelo sapere. Mi sembrava assolutamente doveroso farvelo sapere perché, come potete vedere, purtroppo c'è ancora il simbolo della super chat sotto. Assolutamente non donate più niente, non donate neanche un centesimo, perché la cosa qui è veramente complicata e non posso restituirli, Lorenzo, non posso restituirli, non posso minimamente toccarli. Non è un fatto di donazioni, non è un fatto di donazioni, è un fatto che non posso monetizzare. Dovrei aprire la partita IVA, sia fosse YouTube sia Twitch, dovrei aprire a prescindere la partita IVA. Quindi, morale della favola, purtroppo quei soldi sono andati a puttane. Mi dispiace veramente. Però non è una cosa che dipende da me. Io sinceramente ne avrei fatto anche volentieri a meno di attivarla perché che faccio video per sordi io.
Mi dispiace per Simone, per Rambo, che lui è stato uno di quelli che ha donato, una volta avrà donato 10-20 euro in tutto. Mi dispiace, raga. Vi giuro che mi dispiace veramente tanto. Spero solo che ci sia un modo per disattivare totalmente la monetizzazione e andremo avanti così, perché è l'unica cosa che mi preoccupa quella. Eh, oggi mi hanno dato proprio la notizia che non avrei mai voluto sentire. No, non posso riscattarle, Simo, perché le donazioni stanno insieme ai soldi che vengono erogati dai video, quindi fanno un tutt'uno e non posso toccarli. Non posso assolutamente toccarli. Lo so, ma io per fare le cose con correttezza, perché quando c'è sta di mezzo l'Agenzia delle Entrate, sinceramente non mi va di prendere le cose sotto gamba. Ho preferito andarmi a informare prima e mi è stato detto che è obbligatorio aprire la partita IVA. Quindi io mi attengo a quello che mi hanno detto loro, perché non sono riuscito a trovare, che ne so, per dirti una stronzata, un sindacato degli youtuber, per dirti una stronzata, che sembra utopistica come cosa, però sarebbe un punto di riferimento per gente come me. Non sono riuscito a trovare niente del genere, non c'è un CAF che sia esperto in queste cose. Sì, Simo, ma tu volendo puoi anche incassare 100 euro adesso, però poi ne devi pagare 500 domani. E io la sicurezza di poterne pagare 500 domani non ce l'ho. Non posso rischiare. Non posso. Non posso assolutamente rischiare. Perché già adesso sono disoccupato io. Quindi non posso veramente rischiare. Ma non è tanto poi i soldi che vanno a fanculo, quelli che ho guadagnato io coi video. Quelli sti cazzi. Ne avrei potuto fare tranquillamente a meno, ma so i soldi delle donazioni. Io è quello che non digerisco, che mi fa male, ma male vero mi fa. Quindi non lo so, adesso proverò a contattare qualcuno a capire se si può togliere definitivamente del tutto la monetizzazione e andremo avanti. È l'unica cosa, però scusate, oggi sto a tocchetti perché sta cosa mi ha ammazzato proprio. M'ha veramente ammazzato. Mi ha veramente ammazzato. Simo, è inutile pensarla così perché tanto gira che ti rigira poi al culo lo piglio io. Se c'è gente che fa peggio, non mi posso sentire autorizzato a fare un qualcosa che non andrebbe fatto, perché poi i rischi mi becco io. Io voglio fare le cose come devono essere fatte.
Allora, Simo, rispondo prima a Alessandro. Ehm, Alessandro, mi è stato proposto la partita IVA forfettaria, però, ripeto, il gioco non vale la candela, perché, ripeto, stiamo parlando di cifre esigue e sinceramente io non ho mai nemmeno voluto campacce di YouTube. Nel senso, se ci sarà la possibilità un futuro, volentieri. Però per adesso no. Io mi diverto a fare video e voglio che fare video sia un divertimento e non un pretesto per un po' di soldi per arrivare a fine mese. Quindi ho deliberatamente e tranquillamente scelto di non optare per questa opzione, perché non sarebbe più un costo che un guadagno, a prescindere. È vero che col forfettario paghi quanto guadagni, però, ripeto, stiamo parlando di un guadagno per adesso di all'incirca 5 euro al mese. E aprire una partita IVA per un guadagno di 5 euro al mese, capisci che è assurdo, anche perché poi ti dovresti scorporare da solo le tasse, non lo vuoi fai tu, te devi appoggiare a un commercialista e quelli costano. Quindi capisci che la situazione è molto più complessa di quello che potrebbe sembrare. Io Simo, non si tratta di essere troppo corretti, si tratta di fare le cose con criterio. Si tratta di fare le cose con criterio, semplicemente di quello. Ciao Marco, è così. Purtroppo no, Gabriele. Purtroppo no, perché sia le donazioni che i guadagni di YouTube sono incorporati dentro lo stesso importo, praticamente. Ciao Simo, alla prossima. Vedremo, vedremo. Vedrò se sarà il caso, lo sguardo, però, ripeto, adesso non è proprio il momento. Cioè, se sarà ben venga, ma sinceramente non ci voglio nemmeno pensare io. Odio anche, vi giuro, cioè sembrerà strano, a me mi fa anche schifo l'idea di guadagnare quei video. Non mi piace proprio, concettualmente proprio parlando, mi fa ribrezzo. Ma non me va nemmeno Giuseppe de fa giochetti solo per piarmi i sordi. Io se non guadagno, meglio. Meglio, io se non guadagno, io non la volevo nemmeno aprire la monetizzazione, non la volevo nemmeno attivare. È quello il fatto. E non mi ci rode il culo perché perdo i soldi dei video. Mi ci rode il culo perché alcune persone hanno fatto delle donazioni e mo quei soldi vanno a puttane. Vanno completamente a puttane. Ma questo per me non è un lavoro, è un divertimento. È un divertimento. Se deve diventare un lavoro, non lo diventa di certo adesso, ma nemmeno voglio farlo diventare un lavoro per adesso, perché me ci voglio divertire. Perché se poi diventa un lavoro, non faccio più video perché me va de falli, ma li faccio perché ci devo guadagnare. E so già in troppe persone a farlo.
A me non me va. Non me va perché mi conosco. Mi conosco. No, Marti, il canale non subirà cambiamenti a parte il fatto che non c'è più la monetizzazione. A livello di video il canale rimane così com'è, assolutamente, non subirà variazioni. Il problema è che c'è gente che ha speso dei soldi, mi ha dato dei soldi che però non potrò mai ricevere. E a me sta cosa mi manda in bestia, mi manda veramente in bestia. Perché da quanto ho visto non c'è un modo per disabilitare totalmente la monetizzazione una volta attivata. Non esiste. Quindi non so veramente cosa fare. Non so veramente cosa fare. Per adesso ho disabilitato la monetizzazione da tutti gli altri video e staremo a vedere. Non posso riceverli perché sarei costretto ad aprire una partita IVA e quindi comporta delle situazioni che non sono in grado di gestire e sinceramente non mi va di gestire perché non mi va di prendermi responsabilità così grandi e, e quindi di conseguenza non posso riceverli, non posso. Fidate, mi dispiace più a me anche solo ripensando al fatto che c'è stata gente che mi ha donato anche solo 1 euro. Ciao Sixbit, riassunto semplicemente i soldi di coloro che mi hanno fatto delle donazioni sono andati a puttane, semplicemente questo. Ciao Albi. E sta cosa mi manna, mi manda al manicomio, vi giuro. Ragazzi, io arrivo alla mezz'ora e poi chiudo perché sinceramente non c'ho nemmeno tanta voglia di stare in live. C'ho bisogno un attimo di stare tranquillo e di riuscire a capire quello che cazzo devo fare. Perché vorrei veramente disabilitare totalmente la monetizzazione. Ma non è una questione di piattaforma, Salvatore, perché vale per Twitch come vale per YouTube, non è indifferente. È indifferente. La cosa non cambia. Comunque devi aprirti una partita IVA. La cosa non cambia. La cosa non cambia. Quindi, raga, veramente a me mi dispiace, pure se so che non è colpa mia, però mi dispiace veramente da morire. Da 25 minuti, Albi. Da 25 minuti.
Non cambia niente, France, non cambia niente. Puoi mettere Twitch al posto di YouTube, ma la situazione non cambia. Se vuoi guadagnare su internet, te devi aprire la partita IVA, punto. Non c'è niente da fare. L'unica è disattivare la monetizzazione, Lorenzo. Basta che tu faccia più visualizzazioni. Ma a me nemmeno me ne frega un cazzo delle visualizzazioni, è quello il fatto. Ma io nemmeno la volevo attivare. È quello, io nemmeno la volevo attivare. Ma perché io dovrei guadagnare coi video? Perché cazzo dovrei guadagnare soldi con i video? È un ragionamento che io non ho mai capito, ma mai proprio nella vita. Ma che giornata di merda, raga. Veramente una giornata di merda. Non penso che poi una volta chiusa la partita IVA posso riaprirne un'altra. E se eventualmente per un futuro mi servirà veramente aprirla, avrò sprecato un'occasione. Scusa Cristian, non c'ho nemmeno troppo sbattite, sta ripetere quello che è successo, poi quando finisce la live riguardatela così capisci, perdonatemi raga, però non so proprio dell'umore giusto oggi, ma proprio per niente. Purtroppo è andata così. Non l'avrei mai voluto. Mai. Però purtroppo ho fatto buttare i soldi alla gente. È una cosa di cui proprio non vi perdonerò mai. Fossero stati solo i soldi che ho guadagnato con YouTube, avrei detto sti cazzi, tanto ne avrei fatto volentieri a meno, ma se si tratta di persone che hanno fatto delle donazioni e magari l'hanno fatte per me perché ci tenevano e quei soldi sono andati a puttane, lì la cosa cambia. Lì la cosa cambia perché mi ci fa sta veramente del merda. Ho fatto buttare i soldi alla gente. Vabbè regà, non vi rompo ancora i coglioni. Tanto ormai quel che è fatto è fatto. Mi dispiace solo che la gente abbia buttato i soldi. Tutto qui. Non avrei mai dovuto attivare la monetizzazione. Questo lo sapevo già da me. Coglione io che l'ho attivata. Solo colpa mia. Vabbè. Raga, il video finisce qui.
Ci vediamo alla prossima.